Ogni anno in aprile Siviglia festeggia la primavera con una grande feria che dura alcuni giorni continuatamente, anche di notte. È l'avvenimento più importante della città dopo le famose cerimonie religiose della Settimana Santa e, come queste, attrae gente da ogni regione della Spagna e dall'estero. La feria di Abril nacque nel 1847 per Real Decreto come mostra mercato dei prodotti agricoli e degli animali da allevamento, ricchezze quasi esclusive della regione. Col passare del tempo, la parte mercantile divenne secondaria di fronte alle grandi feste popolari spontaneamente promosse dagli agricoltori locali e da quelli convenuti da altre regioni. Fatto non insolito è che anche spagnoli di altre regioni o addirittura stranieri si procurano costume e cavallo per partecipare a questa esibizione, cui non va attribuito, pur nella sfrenata allegria, il carattere di una mascherata, ma il prestigio di una parata. Il cavallo andaluso, discendente da incroci arabo-normanni, è il cavallo più elegante e brioso d'Europa, anche se il meno resistente. Con suoi esemplari si formò la razza napoletana, che ebbe una certa rinomanza tempo addietro, e la celebre scuola di equitazione della corte di Vienna. Esso perciò si presta ad essere ammaestrato, ed è la cavalcatura ideale nelle parate. Il costume andaluso è da sempre e dovunque l'emblema della Spagna. Perciò il costume andaluso è notissimo, particolarmente quello femminile a tinte sgargianti, stretto nel corpo fino alla cintura e amplissimo nella gonna tutta a gale. Il costume maschile, che più si vede durante la feria, è quello del campero, cioè campagnolo. Si compone di una giacca corta e attillata tipo bolero e di pantaloni di pelle chiamati zahones.
La donna porta nei capelli la pigneta, un pettine ad alta cresta che regge la mantiglia di Pizzo quando va in chiesa. Ma spesso in occasione di feste profane preferisce mettersi fra i capelli un fiore. L'uomo porta in testa il sombrero di feltro a tesa larga e a cupola piatta, rigida, che in occasioni solenni può essere nero e lucido come il cappello a cilindro. Un gioco di prammatica, fotografarsi a vicenda, come lanciarsi stelle filanti ai nostri veglioni. In un'intervista Orson Welles dichiarava: un film non è veramente bello che quando la macchina da presa è un occhio nella testa del poeta. Senza poeti il vocabolario del cinema sarebbe troppo limitato per piacere davvero al pubblico. Se il cinema non fosse mai stato toccato dalla poesia, sarebbe rimasto una semplice curiosità meccanica e sarebbe esibito occasionalmente come una balena impagliata. La macchina da presa è molto più di un apparecchio di registrazione. Essa è una via attraverso la quale ci giungono i messaggi da un altro mondo. Un mondo che non è il nostro e che ci introduce al cuore del grande segreto. Qui comincia la magia, ma il fascino si manifesta soltanto se l'occhio della macchina da presa è anche umano. Quest'occhio deve essere a misura della testa dell'uomo.
in vasto campo della feria, con le sue parate, i suoi valli, i suoi padiglioni di divertimenti, è chiuso dalla riva sinistra del Guadalquivir e comprende giardini e viali del Parco di Maria Luisa, del Barrio San Sebastiano, del Barrio San Bernardo, del Barrio Santa Cruz e i giardini di Murillo, dell'Alcazar Real e della Porta di Jerez. Baracconi e tende adibiti a pubblici spettacoli a pagamento si mescolano a padiglioni privati dove si banchetta, si canta, si balla o semplicemente si conversa in attesa che un motivo di danza riaccenda in tutti l'entusiasmo. In questi padiglioni il proprietario invita amici e parenti, ma spesso ammette anche passanti o conoscenze occasionali per rendere più vivace il suo angolo particolare di festa. Questa tradizione risale alla seconda metà del secolo scorso, allorché allevatori e agricoltori che accorrevano da fuori alla feria presero l'usanza di accamparsi nella zona del mercato alzando capanne di frasche o tende di lana grezza chiamate casetas. La tradizione delle casetas dura ancora e le grandi e bianche tende di lana inghirlandate dentro e fuori di fiori non sono più di allevatori o contadini provinciali, ma delle famiglie siciliane che desiderano avere un loro particolare luogo di convegno nel recinto della feria. Le famiglie più cospicue usano alzare la loro casetta nei giardini dell'Alcazar Real. Sevillana, ay Sevillana, ay Sevillana, vale gracias, se baile, ole, ole, morena, vale gracias, se baile. Il ballo tradizionale della feria, che invade senza sosta in quei giorni tutta la città, è la sevigliana, una danza che assomiglia al flamenco, ma più delicata come accenti e più fine come passi. Le ore più intense della feria, con tutte le sue manifestazioni, sono le ore pomeridiane. Sono le ore in cui riprende nuova ogni giorno la parata dei cavalieri delle carrozze, in cui i toreri entrano per la corrida nella Plaza de la Maestranza, una delle più antiche e più famose di Spagna. Thank you.
Gli spagnoli, gli andalusi in particolare, danno eleganza e nobiltà ad ogni loro gesto, per il quale l'esempio ideale è quello del torero e l'aspirazione è quello di essere ammirati. La feria di Siviglia è una continua dimostrazione che in Spagna tutto ha stile e un cerimoniale. La corrida è la sintesi di queste caratteristiche e il torero segue queste antiche regole non solamente ricevendo gli applausi per la vittoria, ma anche sopportando la cornata subita nel combattimento come i suoi figli nel soccorrerlo. In una intervista del 1958 Orson Welles dichiarava: «Siamo tutti degli artisti ambulanti che percorrono il mondo alla ricerca di un lavoro. Vado dove trovo lavoro. Andrei a Saigon se avessi un film da fare a Saigon». Ecco Carmen Sita, figlia del generale Franco. Gabriella di Savoia, che cavalca in costume maschile campero portando in capo il sombrero cordovese. La moglie del capo dello Stato spagnolo interviene alla parata sopra una carrozza scoperta.
Siviglia, De Amicis scrisse: in queste strade si legge la storia della città. Ogni balcone, ogni frammento, scultura, crocevia ricorda l'avventura notturna di un re, le ispirazioni di un poeta, la storia di una bella donna, un amore, un duello, un rapimento, una favola, una festa,